Soffio, un lampo, anime irrisolte di navigli. Nella quiete della notte il mare suona una nenia malinconica sull'arpa tesa tra mitici faraglioni. Nobile e viandante, questa era la patria in cui Ippocrate aveva scelto di vivere e morire, immerso nel suo cielo, nella magnificenza di esistere. Per ricominciare ciò che finisce senza finire, sognando di affogare ogni sua uggia nella grazia inimitabile della sua ardente terra, consapevole delle proprie forze, del loro gioco e del loro limite, nel tempo e nello spazio, senza frontiere. Davanti ai suoi occhi scorrevano le immagini dei siciliani che vanno in giro per il mondo a milioni, non per spirito di conquista, ma per umiltà e fatica, e lo percorrono da cima a fondo instancabilmente. E non emigrano solo i più poveri, i contadini, i falegnami, i barbieri, i calzolai, ma anche i medici, i professori, gli ingegneri, gli scienziati, gli inventori. E anche se imparano a parlare inglese, spagnolo, tedesco e conoscono le più ricche ed antiche culture, no, non dimenticano mai la lingua siciliana. La Sicilia, il cobalto e lo smeraldo del mare siciliano, il suo splendore di spuma, la sua levità, colore di cielo e di vino, le macchie gialle delle ginestre, il rosa degli oleandri,
e delle bougainville, il profumo di zagara, e poi le arance, i melograni, i fichi d'India, le urla dei pescatori nell'aria salmastra, la luce tagliente sulle crepe delle case di pietra nera, la spiga carezzata dalla brezza e baciata dal sole, e poi l'odore soave e fragrante del nostro pane di vero grano. Respirare in un paese di sogno, nel quale per tutto l'anno sono sovrani la primavera e l'estate, dove è possibile incoronare di rose in fiore l'albero di Natale. Qui ogni ciottolo racconta una vicenda, ogni filamento d'erba un gorgheggio, ogni finestra un amore. Questo è l'unico angolo di terra cui si può parlare.